La Nuova Zelanda è già nel nuovo anno. Il 2012 è iniziato anche nei piccoli stati del Pacifico di Tonga, Fiji e Kiribati, le parti del mondo più vicine alla linea del cambio di data che scorre sul centottantesimo parallelo. Ecco le immagini dei primi festeggiamenti nella terra dei Kiwi. Ma in molte città, compresa la capitale Wellington, l'anno vecchio ha lasciato in eredità forti piogge che hanno fatto cancellare il programma di fuochi artificiali e reso la festa per il nuovo anno un po' meno brillante del previsto. Dopo la Nuova Zelanda tocca l'Australia con i fuochi d'artificio sulla spiaggia a Sydney. Grazie a tutti.